Mottiti in là Buongiorno signora Prego Complimenti, delle cose davvero estrose Grazie Anche i prezzi abbastanza moderati Senta, avevo pensato qualcosa di primaverile, di leggero, di originale, chiaro Proprio come questa Anche un po' che gli abbiamo dato parecchio perché tra l'altro neanche è impermeabile È proprio bello, mi piace, si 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 E poi sa che cosa avevo pensato di regalare mio marito? Un bel chiodo, un bel chiodo di pelle Proprio bello, originale, particol... E si, proprio come questo Immaginavo, questo è un classico, ne vendiamo tanti Lo prendo Sai che cos'altro mi servirebbe? Visto che abbiamo preso il chiodo che è scuro, un bel chiodo chiaro Perché poi sempre questi colori scuri Una cosa originale, un chiodo chiaro Vedi, è bellissimo Guarda quel colore verde, tipo questo È un colore che quest'anno è andato tantissimo Proprio lui Complimenti Ottimo Senta, e poi Anche sa cosa Un bomberino Un bomberino Bello Anche se è caldo Però un po' primaverile Giusto per svecchiare questo stile Questo suo stile Un po' Bellissimo Questo è proprio bomber Come lo volevo Che tra l'altro questo colore lo stanno utilizzando molto anche gli uomini Lo gradiscono Mi piace Ehm Adesso pensiamo a qualcosa di un po' più pesante Ecco, volevo prendergli un cappotto Però non un cappotto lungo Un cappotto tre quarti Una cosa bella Che Bellissimo Proprio come questo Lo volevo Proprio originale Col col se Bellissimo Tra l'altro Questi motivi Svecchiano un po' l'età Senta E avevo pensato Oltre questo cappottino qua Che poi Capotto scuro E' un capospala Però Anche un cappotto un po' più chiaro Un colore un po' più Tipo proprio come questo Col collo alla coreana Infatti quando vado in Corea Li prendo sempre Fantastico Senta Ma Cioè lei Ma come ha fatto Tutti i miei desideri Tutti i miei pensieri E' riuscito Ad esaudirli Così Ma come fa? Dominus Allora lei mi legge proprio nel pensiero Ho letto nel pensiero Ah fantastico Non te la do signora Per il tuo marito vai Tutto a letto proprio Beh Comunque la roba la prendo che mi piace Lo so che la prendo Ho già letto A posto Il tuo marito la manda a casa Vabbè grazie assai Tutti uguali Tutti uguali Li dovevo creare diversamente A posto la mente Dovevi I I I I I I I I Grazie a tutti